La vita è breve Non posso condannare il suo carattere Principalmente perché non ne ha Sparisci, non voglio vederti mai più Mai più? Mai più Ti piace essere velenoso? Sai, mi solleva il morale Come sto con la cucchietta? Sembri un vecchio galeotto Non hai altri dettagli stuzzicanti da raccontarci? Non oso immaginare che intendi Non posso condannare il suo carattere